Merda di server carica Quanto una patata in Afghanistan E non sappiamo che minchia fare Giusto Sasso? Io avevo preparato Che cosa ha preparato tu? Ma io direi che possiamo esplodere casa di Alex Mi fai fare un backup al volo? Chissà mai che succeda qualcosa Sì ovvio Backup Allora voglio andare a visitare una cosa Prima di fare Che cazzo sta succedendo? A pezzo e merda Dove sono i miei rocket belli? Non ce l'ho Alve Sai cosa? Mi stavo chiedendo prima Mentre svolazzavo perché avevo le texture in alta risoluzione Poi mi sono ricordato che non siamo su GTA E che man mano che ti allontani Non sparisce la qualità delle texture Bello Devo andare a prendere i miei diamanti Ah è anche il mio tritolo Te non venire perché non puoi vedere dove sei situato il mio tritolo Eheheheh E devo andare già nel bunker da prima Fermo Non su GTA è qua Ah Io Si fermi lei Piu Cosa vuoi? Non c'è più la campana Allora io Dove cazzo l'ho messa? Cioè stai in diamanti Serio? Non lo trovo Smontiamo il bunker Dove cazzo l'hai messa? Ho capito io No non è qua Mi sa che me l'ha fatto tutti Tommy No Alex D'altra volta Mi aiuti a riparare tutto il casino che hai fatto Tieni No mia Patate Tieni Ripariamo Non me ne serviva così tanto Ma sento sono ricco io di materiali Ma non di anni Allora Dove cazzo è la cesta dei materiali? Eh quella dove c'è scritto stone Visto che siamo poveri Facciamo così Terra Io stavo raccogliendo le cose con tasto destro Non ti dico niente Che senso? Eh perché nella cosa che giochi io con le mod Il tasto destro raccogli senza dover rifiottare Non c'è più l'estero No Non ho scammato l'ester Oh il tritololo E intanto una è andata Adesso mancano i miei diamanti Che mi sa che sei fottuto Ale Vabbè Devo farne di più Fuck Non basta Diamo un po' C'è odore di patate Sassu C'è odore di patate Qua fai tutto carote o? No Tutto patate Un po' Poche carote Ma metti tutto patate Non lo so perché Tieni Ciao Perché? Boh Volevo colpirti Vediamo un po' Vediamo un po' Vediamo un po' Intanto questo serve Che non ce l'ho più Io te lo dico Io te lo dico che non ti piace Però sarà colpa tua Creeper Mia Vai riflessi Ma io sono ciccio Aia Lui vola Esco il ferro Ferro Oh no Avventuriero Dei fantasmi notturni Ci starà attaccando Questo è perché la potenza del sole Non arriva A quest'ora Io Infilo dentro a casa Napoli Tanto hai il backup È rimasto scioccato Dai Che tanto c'è il backup Basta Abbiamo finito Buon anno Ah Non ti piace Accompagnata così Hai ragione Io mi rifiuto Qualcuno ci sta Cecchinando Nel senso Casa sua C'è un po' Di swifferi Finito Se bisogna finire col botto Si finisce col botto L'ha detto lei Sasso Se bisogna finire col botto Si finisce col botto Non si cita Il botto Fa le botte Il botto è finito Se si deve finire col botto Si finisce col botto Che è stato fatto Esplodere tutta casa Mi Eh sì Vabbè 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 io ho capito Si diciamo che Potevamo evitare ma Perché è sempre casa mia Hai ragione Stronzo Stronzo Tutto Tutto Io Basta Io non voglio più Adesso voglio andare Voglio andare Comunque te l'ho uccisi io villager Figlio di putta Evviva forza Napoli Tutto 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 Comunque in realtà casa mia è ancora intatta Però dettagli Perché Tutto ciò che era prezioso in casa mia Non era niente a parte un anvil E tutto nel bunker Lo sai che Sasso è stato bello Ah io te l'ho detto che c'era un bad ending Ti voglio più parlare Allora C'erano due possibilità Un bad ending Cioè due bad ending E un Good ending Il good ending Finiva in cui Tutto Non saltava in aria E Esplodeva Chiudevi il server dopo 5 minuti Il good Il bad ending È questo Vabbè Allora Devo essere sincera Molto better Così casa tua Guarda Fortuna che c'ho il mondo in single player E posso giocare Togli la condivisione Che non te la guardo Manco per il cazzo Clipper vieni qua Grazie Io sono Sasso Pentola Non è esplosa Penso che adesso Girerò per il server Cioè per il mondo E vedrò tutte le cose che sono Eh ho ucciso pentola per sbaglio E io la vedo qua davanti Eh Questa è pentola Scusi eh Questa è pentola Non è esplosa Il cane Sasso questo era tutto per il content Nella prossima vanilla ti farò Divertire Ma tanto Ma proprio tanto Ma è bello è che Allora Pensarci bene Io ho perso Non ti parlo più Dai No Io non ho perso niente A farmi esplodere tutto Perché le tente a farmi di patate Ancora intera È tutto allaggato Sì Ma tutti i miei oggetti Sono nelle casse nel bunker Sai cosa Avrai Anzi Non avrai Delle cose Che io Volevo darti Eh Eh vabbè Adesso mi si deve Vendicare Abbiate che io ti ho fatto esplodere Tre TNT In casa Io ne ho accesa una infatti Sono stato più bravo Ne ho accesa tre Questo Questa not Quello che esplose Esplose In questo backup I miei villager Mi sa che non ci sono Vero Ci sono No L'hai fatta inizio Live Io te l'ho uccisi Cinque minuti fa Non sento i villager Vabbè Dai Il sasso è affranto Solo il sasso può vedere cose che io faccio No io sono deluso anche da questa serie Perché si poteva finire un po' meglio Ma il sasso roba Beh è finita bene Perché hai fatto il backup Vabbè Nella scorsa serie Mia casa è esplosa Nella Questa Mia casa è esplosa Ma ce l'ho sta vendetta Mi hai fatto esplodere Cinquecento TNT in casa Io non ho Io non ho accesa una Tu non ho accesa tre Ok Vabbè Devi fare la gente Anzi ragazzi L'ultima marachella Eh L'ultima marachella Ah Muori Cazzo vuoi Non muore All'agua Adesso ti brucio No io non te l'ho mai fatto Tanto il server non serve più Ma dai Ma non te l'ho mai fatto Ma non te l'ho bruciato E qua Venga Un villager sento Tum Ok No ma dai Ma batta Vai via Sto andando via Ma ammazzalo È ancora vivo Uno Due Non c'è più Ah io non ti consiglio di andare a vedere a casa tua Abbiamo finito diciamo col botto no? Ma come si dice a Napoli La bomba d'umara Dai vieni qua che però bisogna finire con il Bad ending Allora da questo bad ending diventerà un good ending Vieni su Sai cosa le dico Vaffanculo Vieni su